E siamo dal boss Yves vs Golex Nooo Avrei dovuto saperlo Ma li faccio un immenso danno, avete visto? Prima almeno, gli ho fatto un casino Anche adesso Vediamo Tears Up Mi sembra Il raggio Già visto Oh mio dio Cos'era? Comando suicidio Non ho fatto attenzione Pam Ecco che succede Anche se ormai i chiavi non mi servono più Mi serve vita Non voglio morire adesso Troppo presto Troppo presto La mia missione non è ancora finita Per fortuna qua è una stanza normale Per fortuna qua è una stanza normale Ma direi prima di svuotarle un po' Perché non voglio girare con mezza vita Cosa fa questo? Fall Hell Se lo avessi saputo prima Ma E' stato molto utile E' già Ah Prima gli occhi Ricordano Ricordano Ai cosi di Super Meat Boy Infatti è dai creatori di Meat Boy Che c'è una specie di occhio Che ti spara laser Oh mio dio Sono tipo Il boss che ho ucciso prima in miniatura Ok Ok Lasciatemi in pace Ok ho il bonus vita Questo è molto bene Ci sono tante monete qua Che non avrei dovuto prendere Ma non importa tanto Non cambia Scendiamo di qua Scendiamo di qua Scendiamo di qua Di qua Di qua Chi la vuole bene? Aaaaah No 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 Lasciatemi in pace Vabbè Vabbè Non so ne che siano tanto forti sti qua Basta che non mi saltano addosso anche loro Ed è fatta Poi mi scordo sempre che ho ancora una vita Cioè due vite Non che voglio morire Non che voglio morire Non che voglio morire Perché lagga così tanto Perché lagga così tanto Perché lagga così tanto Mi addosso è un po' Un po' Un po' Che ho ancora un po' ok